5 anni di esperienza in un'Europa che ha ancora una lunga strada davanti per cambiare. Ne è convinto Remo Sernagiotto, che cerca la riconferma all'Europarlamento con Fratelli d'Italia, sposando uno slogan che dice tutto: l'Europa può e l'Europa deve. L'Europa deve organizzare un sistema che gli Stati, nazione possano svilupparsi all'interno di questa Europa, molto leggera, molto bella, molto amica dei popoli europei e del popolo italiano. Non questa Europa nemica. Mi piace e va incentivata l'Europa di Erasmus, quella dei fondi per l'innovazione e la crescita, del mercato e della libertà, dice. Ma continua a non piacermi l'Europa della burocrazia e delle decisioni assurde, spesso portate avanti da gruppi di paesi a scapito di altri. Tra i punti programmatici, il rilancio delle infrastrutture nell'ambito dei corridoi tecnologici europei. La Venezia-Rimini, la nomea commerciale così chiamata da noi, per collegare direttamente l'Italia del centro con l'Italia del nord-est. Immaginatevi la Venezia-Monaco, questo straordinario corridoio tecnologico che mette insieme le due regioni più forti d'Europa, il Lombardo-Veneto e la Baviera. E poi la tutela del territorio del Made in Italy, la valorizzazione della montagna, la cancellazione del Trattato di Dublino e la tolleranza zero nei confronti della immigrazione incontrollata. Ma anche una stoccata al governo giallo-verde, solo l'ultimo di una lunga serie di esecutivi, dice Sernagiotto, che da Renzi in poi hanno sciupato ciò che era stato raggiunto, e non solo a nord-est. Due regioni che stavano in transito verso la ricchezza, verso il benessere, oggi si trovano di nuovo declassati in obiettivo 1, cioè verso la povertà, la Sardegna e il Molise. Due regioni che avevano raggiunto il benestare, le Marche e l'Umbria, sono state declassate e riportate in transito. Queste sono le cose negative che nessun cittadino conosce.